Ehi, capisco, capisco, non vuoi sembrare impaziente, giusto? Per fortuna questi ragazzi stanno fuori tutta la notte, quindi continua pure a mettere a punto il tuo mezzo, ma non perderti quest'occasione, ok? Ci vediamo, bello! Ehi, capisco! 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 ora. Non so dov'è Emi, ma ti conviene darti una mossa. A dopo. Non so dov'è Emi, ma ti conviene darti una mossa. Wow, belle curve. Era un po' che non vedevo qualcuno così bravo. Continua così, campione.